Il fiato sospeso per il tie break, l'ultima palla e poi il palaverde può esplodere di giallo-blu. È lo scudetto, è l'Imoco che si conferma campione d'Italia, è il terzo tricolore di una storia giovane ma di enorme successo. Coach Santarelli festeggia con le ragazze negli spogliatoi mentre a Conegliano è tutto un coro di gioia. Novara rende l'onore delle armi con una partita combattutissima, ben più di gara 1 e gara 2. Dopo aver perso nettamente il primo set, impatta, si ritrova sotto e pareggia di nuovo. Solo nell'ultima frazione si deve arrendere alle Pantere, da Volos a Fabris, da De Cruif a Silla a De Gennaro, tutte grandissime. Solo 3 set persi in tutti i playoff, dimostrazione di enorme potenza, ma non ci si ferma qui. Tra 10 giorni c'è la finale di Champions a Berlino e l'avversaria sarà ancora Novara con una sicura voglia di rivincita. Ma è difficile contenere queste Pantere che sognano la doppietta per entrare nella storia dalla porta principale.